Simbo, dove cazzo sei? Sei un cretino Sento pulgine ovunque E se c'è del gas e li esplodiamo? Sono velocissimo Attenzio! Corso professorista allenato, non ricreare ancora azione contenuta in questo video Che palle, sta casa non c'ha sempre la carta, dove cazzo la sedia la spesa? Ho un'idea Sì, ho proprio un'idea Bro, tu hai tatuaggi? No Guarda questo qua Me l'hai anche già chiesto E cosa puoi fare tatuaggi? Mi dà tu in apula? Però a sorpresa Come? In che senso a sorpresa? Che non sai cosa ti faccio? No Dai, dai Allora sì, però non mi puoi fare vestemmie Svastiche, cose del genere Sì, chiaro Vedi? Eh, no Che non vedo Forse me lo devo mettere in postazione Guardami Mi sento un'istituzione Aspetta quando iniziano i spari Si è iniziata la tortura Che merda Sì Che avrebbe un disegno che non hai capito Ma stai scrivendo? Non si capisce? No, no Che stai facendo? Che cazzo è? Che insegna? Amico Ah Pre-streaming Ah Se ne passavo un attimo in mano Ti trovo Fermo Ma è meglio da me Ma che cazzo di te è bro? Ma che ti sembrano? Non male Fare Ma che ti sembrano il tatuaggio? Magari iniziano Aspetta Lasciamo iniziano No Oh, raga Mi cazzo Ah Alex Alex Dai che ti sembrano il tatuaggio Aia Alex Dai che ti muovo Non disturbare i miei clienti Piano, piano Aspetta Almeno pensi a quel dolore Fami appoggiare Pensi a quel dolore No Mi fai sbavare l'altro tatuaggio Tanto è più sbavato di così Oh, tenero lontano La prossima volta reagisco male Oh Cos'era questa linea lunga? Risegno No Che cazzo c'è? Ci siamo quasi eh? Chissà che cazzo l'ho tatuato Ah, finalmente Posso guardarlo? Sì, un attimo Aspetta Tieni questo Adesso ti inquadri te Ti inquadri in faccia La trazione Corsa mi ha fatto un tatuaggio È stato un po' sofferente Non so cosa mi abbia fatto Adesso ci diamo un'occhiata Allo specchio Che non vedo Che cazzo c'è scritto? Gin Tonica Gin tonica limone Simo dove cazzo sei? Che cazzo è stato oggi Gin tonica limone? Mancava una carta Che carta? La carta Scrivere Per la spesa Per la spesa Sei un carretino Cos'è che ci serviva? Aspetta Non lo ricordo Tanto bene Gin tonica limone Ok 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 Gin Tonica limone No perché è zero? No Costa di meno? No No 10 cento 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 No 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 10 cento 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 della bottiglia? Lo sai? No No niente zero Con tutela rischia Cos facendo il corpo di benzina Camminare su una linea retta Con dietro Alex Che ci spara proiettili infuocati All'uno Vai uno due tre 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 Due Uno Uno No Vai va bene Vai Fuoco? No Riproviamo Spara più No No Ma devi fargliela anche mentre addosso Tu non devi inizi a quarti da mano Ma sta merda non va Corso e fuoco Yeah Questo è il ballo del qua qua E di il papero Che sa fare solo qua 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 Di qua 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 Mamma papero e papà Elie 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 La canna Il bruciato No Arrivo io Alex spegni quella giacca Tutto in sicurezza Tutto in sicurezza Professionisti No Il mezzo è buona Ora 500 non molla un cazzo comunque È un po' che non faccio un bel aperitivo Quindi ho chiamato un amico E adesso ci sbrenziamo Yeah Fallo scorre di qua Si bisogna togliere ma ci passa Ci passa Si Entra Pensate che è in piena È in pienissima No No perfetto Stavano delle brugole Ok alzando questa grata qua Abbiamo trovato il modo Per far passare il tavolino Nella fogna Eh si cazzo Abbiamo fatto passare anche il tavolino Sarà un bello sbatti Minchia sono sbatti Non me la ricordavo così scivolosa Qua c'è proprio puzza Di bagno Di discoteca Non lavato da Otto settimane Che ragno Devo schivarlo Stai lì buono eh Quanti ragni Johnny No ma fra ci sono troppi i ragni Quanti cazzo sono Se mi punge un ragno Mi incazzo come una iena Sento pungere ovunque Manca ancora un bordello No zio lo smontiamo Ma no zio ma stai scherzando Se ce ne fossero Una decina o che è Ma ce ne sono Migliaia Che stanno facendo ragazzi Eh che stanno facendo Sto preparando per l'aperitivo Tiri questo Mi piace questo No è una merda Non vedo l'ora di uscire C'è un po' di puzza Leggermente Io ho sfidato Alex A entrare qua dentro In infradito Però ovviamente lui Ti schivo non ci credo Non posso camminare così Bello Bello No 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 io cado Hai fatto 30 Fai 31 Levale Levale Eh Tu porti il tavolino Vai davanti Come cazzo fa Io devo studiare così Oh figlia ti guarda Guarda ti faccio vedere un tutorial Lo usi come i bastoni Per gli anziani Ok Ok Ma sportami là però I miei piedi stanno toccando Lì qua Mi chissà quanta gente E meno male che hai beccato Le bianche e non le nere Guarda il lato positivo Oh ragazzi Trovo una tarda roganegge Io impazzisco Immaginate Mi hanno fatto Correre un ratto Tutti i cattini Hai un tavolino Fra Lo infilziamo Ma che cazzo dici È uno Ma è uno Oh fermo Ma sei scemo Vai avanti Scavalcala È uno Ma p***e Dovi entrare di là Dovi entrare No Minchia ci sono dei raggi bruttissimi È vero Minchia iniziate ad essere lontanini Ragazzi siete lontani cazzo Eh siete lontani Ok va bene qua Devo sorpassarti Oh Zio Zio cosa l'ho salvata Ho capito come fare No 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 Ho capito la mossa No ho capito un cazzo Fanno saldi Fanno saldi Ok Dici che si bagna se lo metto qua dentro No Entra acqua? Non entra Stupenda sta cosa È una fogna Chissà il botto che fa Alla nostra Una fogna Porco Dio No Sta entrando acqua Stiamo imbarcando me Sì ma nelle ciotoline dove dovevamo mangiare Vabbè lo mangeremo No mi sa che c'è acqua della fogna qua dentro Mi sa che non possiamo berla Sì c'è acqua della fogna Che sarà mai bere il fischio concentrato di tante persone Che sarà mai bere il fischio concentrato di tante persone Tanto adesso arriva qua Preso Timo è arrivato un piede a me Eccolo prendilo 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 Vabbè Grazie Alla nostra Alla nostra Alla nostra Lo viviamo? C'è acqua di fogna Da Un sorso non posso Fra ci metterò il mattino Grazie Ma ti sei sicuri che è davvero Era nel ghiaccio Era nella ciotoline del ghiaccio E cosa facciamo? Allora ragioniamola Guarda che possiamo rifarle Mi faccio un video? Guarda la prima Alla nostra Cheers La Voce ho preso tutte le merde Puliamo tutto Puliamo Puliamo tutto Ci facciamo una piccola Andiamo andiamo Quasi mi scoccio uscire ormai. Minchia veramente si sta così bene Non è in vetro sei pazzo o spider-man No ecco perché l'hai tirata Cosa Sì la merda hai sentito questo passo va bene Porco diaz Così ti arriva lo sputo Occhio a un buco c'è un buco qua destra E c'è un buchetto occhio E no che cazzo vuol dire c'è un buchetto Ma si Tu vai davanti a cazzo dura al massimo inciampi Aspetta che ti inquadro No Io odio No la ciopatta La ciopatta No No la prende No la ciopatta Bro la mia ciopatta La mia cazzo di ciopatta No Non ce la faccio più Una sigaretta? Sì grazie E se c'è del gas che esplodiamo? Oh Ok Meno male se dire La nostra prevenzione è provare come dentro Sì Irresponsabili più totali Io ora continuo un attimo L'esplorazione Non avrei la luce Sono velocissimo Sono flash Tananananananana Porco due È rimasta una sola al buio Ah Aspetta ma che stupido Sono stronzo vedi Si scivolo però mi incazza Sono un ragno Ah ah Sono un ragno Sono velocissimo Noo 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 che schifo Noo Le mutate Vaff*****o Torno indietro Oh Noo Noo Nel culo c'ho la melma Mi pide un'infezione Ah non puoi capire cosa è sporca qua Ma non c'è qua lui E' vero E' giusto una merda Guarda che Inquadrami Cazzo E' giusto una merda Inquadrami Che schifo Non voglio ci maniamo Non lo schifo e ci maniamo Non lo schifo e ci maniamo Vedete? Che Che schifo Lascia stare Lascia stare Perché non ti giri Perché sono nudo in una fogna Perché sono nudo in una fogna Perché sono nudo in una fogna Sono nudissimo Guarda mi giro eh I miei pantaloni Sei un figlio di Cazzo E li hai lasciati là Stupido Alex Stupido Alex Stupido Alex Ma va bene Sto sboccando le porte ombrelli Dall'avanzare mio cugino Si Buonanotte Buonanotte Che bella la libertà Cazzo Servono queste cose Se non riscoprire il valore reale della vita